Caro DeLuca, a parte che in tuo onore ho tutto lo sfondo verde Arca boia Bentornati su questo video, sul mio secondo canale Oggi siamo in compagnia del DeLuca Perché come me, come potete vedere, sta nerdando come me Infatti ci separa solo un livello L'obiettivo di oggi mio in realtà è fare il prestigio Come vedete in alto, mi manca mezzo livello Quindi ci facciamo un paio di partite nel chill Approfitto per cercare di fare degli headshot Per sbloccare le mimetiche che già mi stanno dando al cazzo E niente, cerchiamo una partita, facciamo il prestigio E alla fine tutti insieme sborriamo E questo è il video Sempre e comunque Questo è il video in sé Mamma mia, a volte, vabbè Deathmatch ancora ancora Dai, si gode Deathmatch va bene Ma come Deathmatch? Ci sono alcune mappe che No, vabbè, vabbè, io ho una notizia per te, è dominio Eh Arco di... Eh, lo so Eh, sì, lo so, capita anche a me Nient'altro capita anche a me Stavo per dire, ci sono alcune mappe che con dominio sono una merda devastante Eccoci qua, è proprio questa la mappa Sì, questa è una merda totale C'è Ronino che stasera l'ho invitato per questa storia qua delle corse, no? Vabbè, lui mi fa, devo andare a giocare a calcetto, eccetera E poi è diventato super fit Ci manca solo che tra poco diventa un culturista e fa... Sì, sì, sì Sì, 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 ma prima o poi lo fa, eh Sì, sì, ce lo vedo abbastanza bene Vieni sulle corse e fa Ma adesso che c'è code? Ho giocato solo un giorno, voglio spaccarmi E quindi non riesco a capire Perché l'ultima volta non l'ho visto molto felice giocare a code, onestamente No, in effetti però non ci ha giocato tanto Perché poi ci ha avuto sempre da fare Non ci ha mai stato praticamente Frate, però ti posso dire che questi ci stanno aprendo il culo Una maniera che non ha un senso logico Sì, vabbè, io adesso sto usando il cecchino Quindi ci sta che... Però questi ci stanno pushando in... Nello spawn, puttana la madre Eh, ma tanto ci ha girato Io, non c'è un momento in cui non spawni in fronte a una persona No, vabbè, ma quella è la base del video game, sta scherzando Buono, dai Non mi fate fare la partita, il prestigio così, eh Lo fate apposta, palesemente, eh Il widget in culo Non mi pare il caso di in culo assergato Provo a prendere una bandiera Ma almeno facciamo un punto, dai Non... Ma ci hanno fatto triple cap Ma è una situazione orrenda In questo momento mi sento disabile Però probabilmente lo sono veramente Che ho conquistato A, ma la riperdiamo fra un minuto Cioè, fra un secondo Ma guarda, se teniamo B è perfetta Io ormai sono contento quando prendo l'Uav su sto gioco Uav preso, gameplay Da dove ti ha sparato, da sopra? Stavo cercando di coprire B Blocco B E' quel tumore lì, oh Ingestibile Madonna, frate, come cosa Ce ne sono... Sono troppo poche di mappe belle in sto code Vero Ma perché sono strane Non capisco come cazzo, con che logica, costruiscono le mappe Frate, non hai visto questo dove stava cercando di catturare la bandiera C'è anche l'elicottero rodo? Oh bro, l'ho rivisto, l'ho rivisto, ma che dove cazzo vanno? Senti, mi metto il pompa dai Già capito, vado a fare il film Sì, metti il pompa Zombie giga rivalutato credo Sì Sì, quest'anno si sono comportati bene Ma io ci ho giocato poco È che ovviamente è un po' strano Perché se uno parte con l'idea di giocare zombie vecchio Ovviamente è diverso Però secondo me è apprezzabile È che quando l'abbiamo provato noi Era primo giorno E senza easter egg No, io dico proprio quando l'abbiamo provato lì a Washington Era la mappa quell'altra Che fa, oggettivamente è più brutta Anche questo come non è morto Time to kill insensato su sto videogioco Sì, è più brutta Ma perché Semplicemente perché è di giorno Sta poco di zombie E poi soprattutto Non è tutto sto granché Sai cosa? Comunque noi arriviamo dal vecchio code Che aveva zombie Che era un battle royale Sì, esatto Che disabilità devi avere per fare un battle royale zombie Mannaggia il cazzo Che mi ammazzano sempre Positivo, se va in positivo Fidate Quello è importante Tredo, via qua Tredo, via qua Tredo, via qua Comunque che sia A testa de cazzo Ma perché se te l'hai trasportato Vabbè lasciamo perdere Comunque sta roba qua Sta roba qua Del fatto che puoi prendere le persone Le puoi chiamare Sì, è clamoroso È clamoroso Ancora non l'ho fatto È molto divertente L'unica roba è È difficile sbloccare ninja Come cazzo si chiama? Silenzio di tomba Sennò di base puoi farlo con chiunque Non ti vede nessuno Cioè, credi che mi sono spawnati dietro Ma perché? Ah, perché sono sulla bandiera loro Mi dirai Ci abbiamo Batman in squadra Reddotte Me ne devo completamente andare Da questo po... Mi sono castrato Più l'arculo, imbecille Ma per Halloween cosa combini? Eh, le canne Frate, un attimo A me manca una kill all'ARP Che l'ARP Ti vengo a proteggerti Dove sei? Madonna, frate, hai preso Hai preso? Oh, Pog Ovviamente Non c'è una partita in cui Più l'ARP E sopravvio più di un secondo Allora, vai da cazzo Coglione Ma sbaglio o la minimappa è un po' piccola? L'hanno anche nerfato Perché adesso Cioè, vedi Li vedi in quel modo lì le persone Frate, ma l'elicottero Sta sparando a salve È super nerfato Però, vabbè Meglio di niente Comunque ho deciso Mi scarico i cheat, bro Hanno rotto i coglioni Frate, forse è troppo Scaricare i cheat Che dici? Sì, no, porco di... Guarda, non uso lane bot Ma voglio sapere dove sono Cioè, li usano tutti Quello sono d'accordo Io ogni partita che faccio Sono convinto che almeno uno c'è cheat Sul pc No, fisso, fisso Almeno uno Vai in classifica dopo E guardati la top 3 mondo Di in kill Cioè, bro Sono senza senso Sì, sì, senza senso Ma la gente Sta lì Col sudore Porca troia Ciò da un giorno il gioco Frate, chill Dove cazzo c'è questo coglione? Lo sto seguendo No, bro C'è A Non me ne sono accorto La sto fida una mignotta Porco il tuo zio Buono, buono Abbiamo ripreso Stanno cercando di prendere B Oh, l'arp C'è la C'è la sborrata Non gliela fanno, non gliela fanno Ma dove cazzo sta? Non capisco Mezzo metro Io sono col pompa E lui con la K Gli sparo due colpi di pompa Non muore E lui con la K E mi uccide Eh, ma la K, frate È l'arma definitiva Ma melta tutti È pazzesca Quello non sta con noi, mi sa Che da cazzo Madonna, come li mangio? Li sto squagliando Perché c'è del fuoco? Oh, che palla Non ho ripreso B, bro Porca puttana Bastarde, è pieno Altro elicottero? Eh, vada Frate, li sto massacrando Sto usando anche un'arma del cazzo Guarda quanti sono lì dentro Ho appena fatto un test Prendere l'arma di un nemico Per vedere se sciolgo come lui No, c'è un altro ARP Come c'è un altro ARP? C'è un altro ARP Dreddo, ma che stai a fare? No, il contrattacco L'ARP è stato distrutto Ma hanno distrutto l'ARP, frate Ma quanto stai sudando Per giocare questa partita? Stanno distrutto l'ARP? Ma hanno distrutto l'ARP Bro, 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 bro Vedi, sta roba non ha senso Lui scivola No, no, no Queste cose non hanno senso Vado, vado matto Mamma mia, frate Questo lo deve disinstallare Dopo questa cosa che è accapitata No, tutti subì No, no Stavamo vincendo, Treddo Ce la stavamo facendo Il comeback della vita Oddio, triplo K Che cazzo ha? Hai sparato a me, Treddo? Porca troia Perché mi è venuta la freccia Frate, triplo K Amo vinto? Oh! Oh! Treddo! Treddo! Godo, godo, coglioni Godo Rade, è la partita più bella della mia vita, eh Ti giuro Non mi hai fatto partita così bella Ma che comeback è stato? 42-10 Un mostro A K47 mi devo fare una classe adesso Mi manca una partita Quindi ne faremo un'altra Ecco, Treddo, cosa volevo dirti La macchina del gas tua Dove l'hai presa? Del gas Del fumo Sì, del fumo Del gas La macchina del gas, fratello Non ci sono ancora arrivato È da Amazon Però questo qui ha sparato Ha fatto una roba che Dire che è un cheater è poco Eh, ma a PC Sai come funziona, no? Cioè, se non cheati Non se ne sono Figlio di troia Cioè, questo spara attraverso l'antenna E sa dove sei? Sì, sì, ovvio Ma guardate, fratello Mi ha sparato Prima che spuntassi Ma come fa? Arco di c***o Da dietro è arrivato Madonna, doppio headshot Mi segnalano fra un secondo Oh god, ho mimetica Mamma mia, fratello Tiro delle granate Che non hanno senso Questa la perdiamo 250 a meno 4 Ce l'avano i punti Andiamo a fatto Salta in aria E vabbè, ma il gioco Ti deve riequilibrare La partita di prima Altrimenti Ti si alza troppo il radio Preso a pugni Un altro coglione No, no, sei morto Questa posta Sì, sì Ce n'era un altro Lì sopra Hanno munizioni infinite Eh, hanno munizioni infinite No, non credo Che abbiano munizioni infinite Frate, basta Ti pare che mi ammazzano Comunque a mettere Le sfide per le mimetiche Quei lanciagranati Deve essere proprio Un idiota Tu sviluppatore Che l'hai pensato Ah, le hanno messe Con i lanciagranati? Certo, la K Devi fare 20 kill Con i lanciagranati Madonna, ha mangiato vivo La coglione Torna a casa Finalmente il re della collina Il re della collina E da c***o Via dai coglioni tutti Entro in posta Madonna, li ho massacrati Parco di Quattro persone una a fianco all'altra Wow, come mi stava uccidendo questo Mi impiccavo Comunque è pazzesco Come si girino esattamente Dove sanno che sei Anche se non si sei mai disposto Loro lo sanno C'è l'elicottero, godo Bello Quale elicottero fa tanto? Eh, vabbè, dai Mi madre, dai Udini ha rotto i coglioni Sto imbecile Sì, sì, è un tumore Guarda lì No, frate Mi sparano in una maniera Che non ha senso Te lo giuro Ma c***o è possibile C'è l'elicottero Che è in open La postazione è in open E questi conquistano lo stesso Eh, perché Sta a prendere su hit marker Ovviamente ha battuto Quanti kill ha fatto? Zero, frate Comunque fare i quick Con questo cazzo di cecchino Minchia è diventato Veramente un incubo Manca una kill all'arpa Aspetta che moro Occhio, occhio Ce l'ho qui Bravissimo No, no, no Un'altra me ne serve È veramente impossibile Giocare in sta lobby Boom, arpa Frate, sono il re del gioco Quest'oggi o sbaglio? Grandi performance Ah, ma stava sotto Sono veramente un coglione Stava guarda sopra Come un demente E al cazzo E al cazzo E al cazzo Frate, li mangio tutti Cazzo, questi idioti stupidi E al cazzo Tutti a destra Frate Ti giuro Sembro forte Giuro Su mi mate Frate, è strano Guarda qui Come l'ho preso C'è un altro elicottero L'elicottero è loro? No, è mio No, stun gigante Ce l'abbiamo uno sotto? Oh, frate L'elicottero è una quantità Hitmarker mai vista Ma questo sta Ma pensavo stesse con noi Sono morto a due dall'arco Di nuovo Guarda i coglioni Guarda i coglioni Giocata a zero per gli obiettivi Però sti cazzi Non me ne frega niente Ma più che altro È veramente impossibile Giocare contro questi Eh, ma perché stumoreggiano? Godo Non importa che a Massoudini Godo No, devo capire Come sistemare sta roba Dello sniper Che roba? Eh, praticamente quando miro Il centro non è al centro Ah sì, l'avevo letto Avevo letto come sistemarlo Oh, perché è veramente una merda Hanno stannato sotto di te? No, un'altra volta uno dall'arco Io mi ammazzo Vabbè, non c'è bisogno Dai Non serve Poi giovano solo con l'arco di disturbo Mi sta dando un fastidio Io non c'è Sono morto quattro volte con lancia granate Non ce la faccio più Abbiamo perso sti cazzi Va bene Partita brutta questa Partita veramente brutta Oh, il dreddone Vediamo un po' Vediamo un po' che ci crea Ne uccide uno Uccide un altro Un po' di ammess Eh, il terzo cuce di assalto Sì, è un po' forte Porca troia Massacra Ne prende un altro Ce n'è anche un altro Incredibile Che play Merda, questa è una bella killcam Stratosferico Tra l'altro Quel titolo lì che ho Lo sai di che cos'è? Eh 25 di fila Hai fatto la nuke? No, sono morto a 28 Ti pare? Ah, perché è a 30 la nuke? Certo Però dovrei aver fatto Il prestigio A meno che il gioco Non mi richieda Di fare 100 milioni di punti È il prestigio 1 Quindi ora mi fa sbloccare una roba Eh, adesso teoricamente c'è il token, sì Sblocco permanente disponibile Neanche a chiederlo Come cazzo faccio? Madonna, ma è complicatissimo questa roba Ah, te le fa selezionare nella timeline, diciamo Cioè? Cioè, tu vai nello sblocco prestigio E se vai a... C'hai tutti i livelli Ah, tu a ogni livello sblocchi della roba Tu semplicemente vai sul livello E gli dici sblocco quello che c'è qui Esattamente Ma sblocchi tutto il livello o una sola cosa? Eh, appena trovo l'ARP te lo dico L'ARP è... Aspetta, aspetta un attimo, scusa Mi hai spento la luce Grazie 42 delle donne ARP, scarica elettrica Vedi i sblocchi? Puoi scegliere solo l'ARP? Sì Un po' confusionario, però carino Quindi adesso Fammi vedere i loghetti Prestigio... Prestigio... Il logo del Prestigio 1 mi fa cacare Signori, io vi saluto, vi ringrazio Ringrazio De Luca Ovviamente in descrizione trovate il suo canale Noi ci vediamo comunque domani Sempre qui sul secondo canale Per un nuovo video di non so cosa Probabilmente Codda Chi lo sa Lo scopriremo fra poco Sto giocando solo a quello Esatto Grazie mille Ciao Bella